Ma talè che diamante ma talè ma che c'ha a fare lui un diamante? Ma che c'ha a fare? Salè il mio bambino, che bello, il mio oro, guarda. Viziole, ma quando è cascandata a tutti? Anapa che fanno? Accio su nonna, su vai che sa te arra. Asolo tui pomaggiano. Amore. Saluta nonna, saluta. Ciao nonna, ciao nonna. Ciao nonna, ciao nonna. Ilì, ilì. Ilì. Qua, guarda la nonna, vieni. Inche paracchia, mamma, se vuole da qui c'è. Amo. Amo. C'ha un occhio chiuso e uno... Vieni in carriera se addombisci. Amo. Ciao nonna, ciao, ciao.